da quelli terranno il nostro scettro. Quando ci vorrà la forza per agire, allora sarà affar nostro. Ma quando ci vorrà cervello per decidere, toccherà tutto a te. Il momento è venuto. Per cominciare, venite nel mio nido tra i fuscelli e le paglie, che sono tutti i miei beni. Ma ditemi, come vi chiamate? Ecco fatto. Voilà! Il mio nome è Pisetero. Il persuasore. Il tuo? E mettiti di capronia. La tua, ecco. Benvenuti. Grazie. Grazie. Entrambi. Grazie. Grazie. Prego. Grazie. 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 Entrate. Grazie. Prego. Grazie. Prego. Grazie. Grazie. Un momento. Spiegaci un po'. Come faremo io e questo signore qui a vivere meglio voi? Ah, voi volate, noi no. Esopo racconta la storia della volpe che fece alleanza con l'aquila e non le andò mica tanto bene. Niente paura, c'è una piccola radice. Voi la masticate e vi spunteranno le ali. Quando è così andiamo pure. Forza, Elettile, prendi i bagagli. Ehi, di qua a te. Non senti? Ma che vuoi? Questi due, portali pure in casa e offri loro il pranzo. Ma manda fuori la dolce usignoletta e lasciala un poco qui tra noi. Ah sì, accontentami, lascia uscire fuori dai giunchi la passerona. Sì, pure noi vogliamo vedere la dolce usignoletta. E sia, vieni fuori, Procne. Fatti vedere dagli uomini. Procne. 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 Senti, sti normali, ne vuoi tirare il bilicci da Procne, perché non è da Procne. Ho mio artista, passerone a tua scuola. Avvio a questi resti di città. Per te vanno con cura, ma vieni a breccia, spalle. Tu è superiore alla civilizzazione, è una stanza, è un po' di mo. Classici una musica, non sto ogni volo. Ma questo si zove Aine, Kleine, Nacht, e Pin Simone, ne? Insomma, siamo rimasti senza prove. È una voluta fa. E non che fa? Vabbè, vorrà dire che prima bisogna togliere il guscio dalla testa e poi baciare. Andiamo. Andiamo dunque. Facci strada. Buona fortuna. Dei mantelli e veniamo agli alapesti. A che te, Fusino? Tresamavo mio, Fullon che ne ha, Prosomoio.
simili alla stirpe caduca delle foglie, esseri fragili, impasto di fatto, vane figure d'ombra, senza la gioia delle ali, fugaci come il giorno, infelici mortali, uomini della razza dei sogni, date ascolto a noi. Avete fusinato presa Mauro di Roma, uomini nati nel buio della vostra vita, simili alla stirpe caduca delle foglie, esseri fragili, impasto di fango, vane figure d'ombra senza la gioia delle ali, fugaci come il giorno, infelici mortali, uomini della razza dei sogni, date ascolto a noi, a noi immortali e sempre viventi, creature del cielo, ignari di vecchiezza, esperti di indistruttibili pensieri. Ascoltate da noi tutta la verità sulle cose del cielo e la natura degli uccelli, sull'origine degli dèi e dei fiumi, dell'erebo e del caos. In principio c'erano la notte e il caos, e il buio erebo e il tartaro immenso. Non esisteva la terra, né l'acqua, né il cielo. Nel seno sconfinato di erebo, la notte generò un uovo pieno di vento. Da questo sbocciò Eros, fiore del desiderio. Sul dorso gli splendevano ali d'oro. Congiunto di notte al caos, nella vastità del Tartaro, egli covò la nostra stirpe, e questa fu la prima che condusse alla luce. Nemmeno la razza degli immortali esisteva avanti che Eros congiungesse gli elementi dell'universo. Dopo vennero il cielo, l'oceano, la terra e la razza immortale degli dèi. E che siamo figli di Eros è evidente. Abbiamo le ali. Vogliamo insieme agli innamorati. E spesso accade che, grazie a noi, gli amanti riescano ad aprire le gambe dei bei ragazzi nel fiore dell'età. Pericolarsi! Basta regalare una guaglia, un'oca, un gallo e vedi che potenza? Siamo noi a far sorgere le stagioni! Quando c'è da seminare? Quando c'è da seminare, ecco, la gru parte gracchiando verso la Libia e avverte la gente di mare che è ora di appendere il timone e di farsi dei bei sonni e che bisogna essere un mantello. Poi viene il Nibbio, quando è il momento di tosare la lana delle pecore a primavera. E poi la rondinella. È il momento di vendere il mantello e comprare un abito leggero. È agli uccelli che vi rivolgete per un oracolo. Si tratta di acquisti, di affari o di nozze. Se dunque ci considerate come dei, noi vi faremo da muse profetiche per i venti, le stagioni, l'inverno, l'estate, il tempo di mezzo. Daremo a voi, ai figli dei figli, ricchezza, consalute, felicità, lunga vita, pace, giovinezza, danze, feste e il latte di gallina. Musa dei boschi, musa dei boschi.